Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Stava facendo esattamente quello che voleva. Il lavoro che aveva sempre ritenuto adatto a lui. L'estate era stata incessante. Con le squadre dei vigili del fuoco. Impegnata a combattere 4 enormi incendi boschivi. E innumerevoli incendi più piccoli che divampavano dappertutto. Le attrezzature si stavano guastando a destra e a manca. E Michael era richiesto quasi 20 ore su 20 ore. Dalla metà di luglio aveva fatto guili straordinari. E, con l'avvicinarsi della fin di agosto, i bambini sarebbero presto tornati a scuola. Michael si alzava presto e tornava a casa tardi. E questa era stata la sua routine per tutte l'estate. Sia nei giorni feriali che nei fine settimana. Ma non era uno che si lamentava. Michael aveva accolto guili straordinari a braccia aperte. Ci prosperava sopra. Gli straordinari significavano più soldi. E Michael aveva bisogno di quei soldi per la costosa casa ranch. Con 4 camere da letto. 2 bagni mezzo e un garage per 2 auto. Situata in un bel quartiere con un ampio giardino. Che lui e Linda avevano comprato 2 anni prima. Emily, Tom e Nancy non erano più piccoli. Avevano bisogno di una stanza tutta per loro. E di uno spazio tutto loro. Con gli incendi fuori controllo. Michael portava a casa degli assegni molto generosi. Era esausto, stanco, ma felice. Il denaro era necessario. Michael era contento, anzi orgoglioso. Di potersi permettere una casa così costosa. Gli dava un senso di soddisfazione. Sapere che stava provvedendo bene alla sua famiglia. Li amava profondamente. Ed era orgoglioso di ognuno di loro. Se qualcuno gli lo avesse chiesto, Michael avrebbe detto di avere la moglie. E i figli migliori che si potessero desiderare. Non che non avessero la loro parte di problemi. Come qualsiasi altra famiglia. Certo, avevano i loro problemi. Ma niente di grave. Solo piccole cose, come il fatto che Linda fosse un po' ingrassata. Dopo aver avuto i figli. O che Michael avesse un po' di pancia da birra. Linda si lamentava spesso del fatto che Michael non volesse mai partecipare alle feste di coppia, organizzate dai loro amici e vicini, preferendo rimanere a casa o andare a pescar. Nessuno dei 2 affermava che la loro vita sessuale fosse fantastica. Michael desiderava una maggiore intimità. Magari qualcosa di più avventuroso. E meno incentrato sul far l'amore. Linda invece diceva di volere più sesso. Più preliminari, più attenzioni da parte di lui. Erano solo piccole irritazioni. Di quelle che ti assilano. Ma che non sfociano mai in veri e propri litigi. Michael era soddisfatto. E anche Linda sembrava esserlo. Ma quando Michael entrò in casa quella sera. Qualcosa non quadrava. Era insolitamente silenziosa. Di solito, il suono dei bambini. Che giocavano lo avrebbe accolto. Non avrebbero dovuto essere già a letto. Era ancora troppo presto per farlo. Non potevano nemmeno essere dai vicini. Era troppo tardi, anche per l'estate.
Per un breve momento Michael si chiese. Avesse dimenticato qualcosa. Linda aveva detto che avrebbero prenotato. Dai nonni o da qualcun altro. Chiaramente i bambini non erano in casa. Ma Linda sì, era seduta all'estremità del tavolo da pranzo. Con le mani giunte sul piano. E lo fissava con uno sguardo. Che era un misto di ansia, tristezza e profonda contemplazione. Per un attimo Michael pensò che stesse piangendo. I suoi occhi sembravano rossi. Le prime parole che le uscirono di bocca. Quando lasciò cadere lo sguardo sulle mani. Furono Michael. C'è qualcosa di cui dobbiamo parlare. A Michael cade lo stomaco. Lo sguardo di Linda era quello che aveva visto solo una volta. Quando si era seduta in quel preciso punto. Egli aveva detto che suo padre era morto improvvisamente per un attacco di cuore. Il ricordo gli fe tremare le ginocchia. Tirò fuori una delle sedie di cerchia. E si sedette di fronte a lei. Senza riuscire a parlare, limitandosi a fissarla, in attesa. Ma Linda non incontrò il suo sguardo. Sembrava persa nei suoi pensieri. Con uno sguardo distante. Michael poteva percepire che stava lottando con le parole. Che voleva essere ovunque tranne lì. Che temeva questa conversazione. E che sapeva che era inevitabile. Una tempesta di farfalle. Gli agitava lo stomaco. Fissando ancora le mani giunte, senza alzare lo sguardo. Linda finalmente parlò. Con la voce intrisa di tristezza, quasi luttuosa. Michael, sai che ti amo. Sai che ti amo più di qualsiasi altro uomo al mondo. Sai che sei tutto per me, vero? Michael deglutia fatica con la bocca troppo secca. Per formare le parole. Riuscì a dire un semplice, sì. Linda alzò gli occhi su di lui. Scrutando il suo viso. Come se sperasse di trovare nella sua espressione qualcosa. Di più di quella sola parola. Hai bisogno di crederci ora più che mai. Continuò, con la voce tremante. Devo dirti alcune cose che rendono questo momento molto importante. Devi sapere quanto ti amo veramente. Quanto siamo importanti l'uno per l'altra. Devi credere in noi. Non importa come ti sentirai dopo. Non importa quanto ti farà male. Questo è importante ora più che mai. Ti amo davvero. La voce di lei era tremolante. Ogni parola era come un peso. Ora Michael sentiva il sudore freddo scorre. Gli lungo la schiena. Le sue mani cominciarono a tremare. Non riusciva a credere ai pensieri che gli passavano per la mente. L'attesa e le parole di Linda. Il suo stato di animo e l'espressione del suo viso. Tutto questo faceva accorrere la mente di Michael. In 1000 direzioni diverse. Non riusciva a librarsi del ricordo della morte di suo padre. Del modo in cui lo aveva consumato allora. E ora quelle stesse sensazioni stavano tornando. Travolgendo i suoi sensi. Nel profondo, Michael sapeva che questo era uno di quei momenti che avrebbero cambiato tutto. Qualunque cosa Linda stesse per dire. La vita non sarebbe stata più la stessa. Il tempo sembrava essersi fermato mentre Linda sedeva lì, in contemplazione. Eppure continuava a non incontrare il suo sguardo interrogativo.
per preso. Era come se i suoi occhi lo stessero fissando. Persine i suoi pensieri. L'unico suono nella stanza era il ticchettio dell'orologio sulla parete. In netto contrasto con l'inquietante silenzio. Si poteva quasi sentire la casa assestarsi nella quiete. Poi, all'improvviso, il silenzio si infranse. Come i proiettili di una pistola. Le sue parole si susseguivano. A volte sommesse e appena udibili. Altre volte dure, forti, quasi violente per l'emozione. La voce le tremava. Le labbra le tremavano mentre parlava. Ho il terrore che tu possa sentirlo da qualcun altro e non capire. Esordì, con un tono incerto. Ma ho bisogno di dirtelo. Io stessa, per la mia tranquillità. Non posso continuare così. Ho portato questo fardello per troppo tempo. E da più di un anno che voglio dirtelo. Non riesco più a tenerlo dentro. Tenertelo nascosto, non è giusto. Mi fa male, fa a sembrare tutto sbagliato. Non dovrebbe essere così. È un momento troppo importante, troppo prezioso per me. Ni abbiamo parlato più volte. E abbiamo deciso che devo dirtelo. Non c'è altro modo. Se non te lo spiego. Non c'è modo che tu possa capire. Se lo scoprisse da qualcun altro. Penserebbe al peggio. Reagiresti con rabbia. Ferendo te stesso e mi, facendoci del male. Non voglio che tu fraintenda. Dobbiamo parlarne apertamente e onestamente. In modo che tu possa capire. Posso solo sperare, anzi, pregare. Che tu mi ami abbastanza da capire. Se non lo fai, io non so cosa succederà. Devo solo confidare in te nel tuo amore per me. Devo credere che non c'è altro modo. Sospiro profondamente. Abbassando le spalle come se fosse rassegnata. A qualsiasi cosa stesse per accadere. Eppure, per qualche istante. L'unico suono fu il ticchettio dell'orologio. Linda non continuò subito. Si limitò a fissare le mani con le spalle. Ancora piegate in segno di rassegnazione. Una, due, tre volte. Sollevò la testa come per parlar. Ma ogni volta la abbassò di nuovo senza dire nulla. Infine, dopo quella che le sembrò un'eternità parlò. Ogni parola sembrava strappata dalla sua anima. Michael, nell'ultimo anno. Ho frequentato qualcuno un uomo. I suoi occhi ora si fissavano su quelli di Michael. Non solo aspettando la sua reazione. Ma sfidandolo, sfidando il suo sguardo combativo e difensivo. Era pronta a giustificare le sue azioni. A mettere a nudo il suo adulterio proprio davanti a lui. Apertamente e onestamente. Il primo passo era stato fatto. E ora non si poteva più tornare indietro. Michael è un uomo molto gentile, premuroso e comprensivo. E ne ha passato tante e ha bisogno del mio amore. Della mia attenzione e delle misure. L'anno scorso, prima che lo conoscessi, ha perso la moglie in un incidente. È morta quando la loro auto si ribaltata in autostrada. Lui stava guidando e, anche se non è stata colpa sua, si incolpa terribilmente. Stava annegando nella depressione. E ha persino pensato di autolesionarsi. Anche adesso, nonostante tutta l'amore e le curiosità gli ho dato,
A volte l'ota ancora con la depressione. Michael si sentì stordito. Come se il mondo si fosse appena spostato sotto di lui. Aveva sentito bene? Lo aveva tradito? Lo aveva tradito? Si era presa ghiaccio di lui? Era come se fosse stato intorpidito da un colpo potente. Così stordito. Da non riuscire nemmeno a percepire il dolore. La saliva nella sua bocca divenne dense e gommosa. Cercando ancora di afferrare il pieno significato delle parole di Linda. Riuscì finalmente a parlare. Mi stai dicendo che nell'ultimo anno mi hai tradito. Sei andata in giro? A letto con un altro ragazzo? Stai dicendo che hai buttato via il nostro matrimonio? Le nostre promesse, solo per un'avventura? Mi stai dicendo che non ti importa dei bambini o di me? Che volevi solo il tuo divertimento, la tua eccitazione? Gli occhi di Linda si accesero di rabbia. Il suo volto si indurì, la sua voce si alzò. Tremando di rabbia. Michael, come osi, pensi ciò si poco di me. Mi amico si poco da pensare che io sia una sgualdrina. Una ninfomane, una puttana che cammina per strada. In questo momento mi vergogno di te. Mi vergogno che tu possa pensare ciò si poco di me. Che tu possa credere che io sia quel tipo di donna. Non sono mai stata così dell'USA date come in questo momento. Come puoi pensare una cosa del genere di me? Tu amoglie, la madre dei tua figli. Avresti dovuto amarmi, onorarmi e rispettarmi. Queste erano le nostre promesse di matrimonio, Michael. Pronunziò le ultime parole di Gieto. Ognuna delle quali fu come uno schiaffo sul viso di Michael. Poi si fermò, girando il viso di lato. Cercando di calmare se stessa e la situazione. Il silenzio cadde di nuovo, pesante e teso. Dopo un po', la rabbia negli occhi di Linda si ammorbidì. Sostituita da qualcosa che sembrava amore e considerazione. Un piccolo sospiro, quasi malinconico. Le sfuggì dalle labbra mentre sembrava ricordare momenti di gioia e passione. Credi, Michael, non è un uomo cattivo. Non è quello che stai pensando, non si tratta solo di sesso. Non si tratta di tradire o di mentire. Di andare in giro con noncuranza. Non si tratta di essere immorali o amorali. Si tratta di amore, di prendersi profondamente cura di qualcuno. Ha continuato, con la voce ferma ma intrisa di emozione. Si tratta di me, che do qualcosa di me, a qualcuno. Che ne ha disparatamente bisogno. Qualcosa di cui non può fare a meno. E in cambio ricevo qualcosa di incredibilmente prezioso per me. Qualcosa che potrà tenere nel mio cuore e nei miei ricordi. Quando sarò vecchia, poco attraente e sola. Quando nessun altro si prenderà cura di me. Mi amerà o avrà bisogno di me. Sì, che il sesso, edeblo, amisi. Un piccolo sorriso le attraversò le labbra mentre i suoi occhi si allontanavano. A volte persino fantastico. Ma non si tratta solo di sesso. Si tratta di amore. Si tratta di essere amorevoli e attenti ai bisogni. E ai desideri di chi sta a cuore. Ecco perché il sesso è così buono, così grande. Michael si sentì come se il suo corpo stesse cedendo sotto il peso delle parole di lei, con lo stomaco che si contorceva in agonia. Un solo pensiero lo consumava. Linda amava questo uomo.
stava per lasciarlo per quel uomo. Lui la stava perdendo e questo era il motivo di tutta la conversazione. Aveva già fatto le valigie. O peggio aveva fatto le valigie per lui. Le lacrime gli salirono agli occhi mentre si piegava in avanti per il dolore. Riuscendo a malapena a guardare Linda negli occhi. Tu lo ami, sussurrò. Le uniche parole c'è il suo corpo, la sua voce. Riuscirono a esprimere. Vedendo il dolore impresso nel linguaggio del suo corpo. La disperazione nei suoi occhi, Linda capì. Era proprio per questo che si era assunta questo straziante fardello di verità. Ben sapendo che Michael avrebbe, no. Potuto solo fraintendere e rispondere in tutti i modi sbagliati. Eppure gli rispose lo stesso. Onestamente, e con una punta di orgoglio. Sì, lo amo molto. È incredibilmente importante per me, significa molto per me. Poi, con la voce più dolce e tenera che riuscì a trovare, aggiunse. Ma amo anche te. Non ho mai smesso di amarti, Michael. Non ti lascerai mai per lui o per chiunque altro. Sei mio marito, il padre dei miei figli e l'amore della mia vita. La mia anima gemella. Con un sospiro doloroso, volse lo sguardo verso la finestra. Guardandoli infinito oltre. Un giorno so che finirà tra me e lui. È troppo giovane perché io possa considerarlo un partner a lungo termine. Col tempo andrà avanti. Troverà qualcuno che sarà la sua vera anima gemella e il suo partner. E quando succederà, mi farò da parte. Conservando solo i ricordi che abbiamo fatto. Michael ansimava. La rabbia dentro di lui finalmente ribolliva. Dove questo figlio di puttana? Chiese, alzandosi dalla sedia e percorrendo lo spazio tra la cucina e la sala da pranzo. Ma il volto di Linda rimase freddo, severo e insensibile. Michael, non ti riguarda e non è affar tuo. Quello che facciamo, come facciamo l'amore o quando lo facciamo, non sono affari tuoi. È una cosa che riguarda lui e me, non te. Tu non fai parte di quello che succede tra noi. Così come lui non fa parte della nostra vita insieme. Non farmi mai più domande del genere, perché non ti risponderò. Il pugno di Michael sbatte contro il muro, rompendo il cartone esso sottostante. Come diavolo hai potuto pensare che avrei accettato questa situazione? Sei fuori di testa? Ti aspetti davvero che io ti condivida volentieri con questo stronzo? Un sorriso beffardo si affacciò sul suo volto freddo e severo. Cosa ha intenzione di fare, Michael? Divorziare da me? Non credo proprio. Sai almeno cosa significherebbe per te un divorzio? Forse dovresti parlare con un avvocato prima di dire altre sciocchezze. Questo è uno stato in cui non c'è colpa per il divorzio, Michael. È un avvocato divorzista, quindi abbiamo esaminato a fondo i dettagli. Se divorzi adesso, ti porto in tribunale. Proteggerò i miei figli e me stesso, prima di tutto. Il suo benessere non sarà una mia preoccupazione. Dovrai pagare il mantenimento dei figli. Gli alimenti, le spese processuali, la rata dell'auto e la casa. Nemmeno con tutti gli straordinari che fai. Riusciresti a permetterti più di una scatola di cartone per vivere. Dormirebbe in macchina o al lavoro. Mangiando spam e macaroni al formaggio per i prossimi 10. Tua Alfani.
La sua espressione si ammorbidile pur rimanendo formidabile. Sporgendosi aggressivamente in avanti sul tavolo continuo. Hai mai pensato ai bambini? Come si inseriscono nei tuoi piani? Ha considerato l'effetto che il nostro divorzio avrebbe su di loro? Cosa comporterebbe per il suo rapporto con loro se lei non fosse qui? Si appoggiò alla sedia, incrociando le braccia sul petto. E il sorriso beffardo le tornò sulle labbra. No, Michael, il divorzio non è un'opzione. Sbalordito, rendendosi conto di quanto Linda avesse accuratamente preparato le carte contro di lui. Michael sentì un bisogno irrefrenabile di guadagnare almeno un po' di terreno. E se ti tradisi? Ribatte, con la voce carica di rabbia. Come la prenderesti? Sarebbe giusto? No? Un sorrisetto rabbioso gli contorsi le labbra. Sai? Ciò che è buono per l'occhio è buono per il papro. Ma gli occhi di Linda si accesero di furia. La sua risposta arrivò rapidamente. Troppo rapidamente perché non avessi già considerato questo scenario. Non essere così stupido, Michael. Guardati bene. Non hai più itinani. Sei calvo. La tua pancia comincia a prendere sopra la cintura. Sei un uomo di mezza età con 3 figli e una moglie da mantenere. Ci potrebbe mai pensare di avere una relazione o un'avventura di una notte con un uomo come te? Le donne della nostra età desiderano la sincerità, il conforto, la compassione e la sicurezza. Ha detto Linda, con voce pungente. Oppure desiderano il fascino di uomini erotici e sensuali. Che possano accendere passioni mai provate prima. Tu non puoi offrire nulla di tutto questo, Michael. Quindi sappi che se inizierai a rincorrere le gonne permettendo in imbarazzomi. Come tua moglie, divorzierò. Per lunghi istanti rimasero bloccati in uno sguardo teso, con la rabbia che si radiava tra loro. Alla fine fu Linda a rompere la situazione di stallo. Stacciando gli occhi da quelli di lui e voltando la testa verso la finestra. Fissando l'infinita distanza, persa nella contemplazione. Il tempo sembrava scorrere veloce. Scandito solo dal ticchettio dell'orologio e dai respiri pesanti e irregolari di Michael. Lentamente, in silenzio, l'attenzione di Linda tornò su Michael. I suoi occhi non più freddi e severi, ma ora morbidi, teneri e pieni di amore. Per un attimo Michael fu colto di sorpresa. Le sue emozioni cambiarono in risposta al cambiamento dell'espressione di lei. Michael, iniziò lei, con voce dolce. Non deve essere per forza così. Il mio amore per te non è cambiato. Sono ancora la tua moglie amorevole. Proprio come lo sono sempre stata. Non ti ha portato via nulla, nemmeno una cosa. Sono ancora qui per te, e lo sarò sempre. Fece una pausa, scrutando il suo volto in cerca di comprensione. Semia abbastanza. Quello che c'è tra me e lui. Non dovrebbe cambiare il nostro amore reciproco. Forse, con il tempo, il nostro amore può persino rafforzarsi a causa di tutto questo. Quello che succede ora tra noi dipende da te. Io sono ancora aperto a te, sono ancora qui per te. Sto cercando di non bruciare nessun ponte tra noi, anzi. Sto cercando di riaprire quelli vecchi e di costruire di nuovi. Con un profondo e doloroso sospiro. Abbassò di nuovo lo sguardo sulle sue mani, strette sul tavolo.
Spero C semia masia abastanza. Capiresti cosa significa permi. Esaresti felic permi. Lelacri mille salirono agli occhi mentre guardava Michael. Con un espressione implorante quasi disperata. Non so cosa altro posso dire o dirti. Pensavo davvero che il tuo amore per me fosse abbastanza forte. Da vedere oltre il tuo ego maschile. E itu desideri egoistici. Che avresti voluto il meglio per me. Mi dispiace che tu non possa farlo. Mi dispiace tanto. Soffo con un singi ozzo, yo prendo si la bocca con la mano. Poi salto bruscamente su dalla sedia. E corsa dalla sala da pranzo. Lungo il corridoio verso la camera da letto. La porta si chiuse alle sue spalle. Michael entrò rigidamente in cucina. E prese una bottiglia di Jim Beam. Da uno degli armadietti. Prima di tornare in sala da pranzo. Rovesciò la bottiglia piena e beve profondamente. Lasciando che il licor ghi e ibruciasse la gola. In tre pesanti sorsi. Seguiti da un ultimo quarto. Tornando a sedersi sulla stessa sedia. Che aveva occupato prima. Viso per un attimo l'angolo della stanza. La sedia dov'era seduta Linda. Sollevando di nuovo la bottiglia. Mormorò amaramente. Alla mia amata moglie. Alla mia fotuta affettuosa. Adultra puttana moglie. Poi portandosi la bottiglia alle labbra. Si lasciò schifolare in gola altri 3 sorsi di whisky. Michael di solito non era uno che si ubriacava di rabbia. Ma questa notte era tutto altro che normale. Più beveva, più diventava arrabbiato e depresso. Normalmente silenzioso. Michael si trovò a diventare sempre più verboso. Poiché l'alcol alimentava i suoi pensieri. Rabbiosi e depressivi. A un certo punto. Barcolando. Si alzò in piedi. Rimbalzando sulle pareti mentre si dirigeva verso la porta. Chiusa della camera da letto. Trovando la chiusa. Enam sbatte contro il pugno. Ma l'edizione Linda. Non solo stai cazzeggiando. Ma ora mi chiudi fuori dalla mia stessa dannata camera da letto. Non posso nemmeno più essere un uomo in casa mia. Mi hai trasformato in un cornuto. In un ramolito che non può nemmeno dormire. Nella sua casa di camera da letto. E ora cosa succederà? Lo scoprai nel nostro letto? Dormirà a casa mia adesso? O è successo? Barcolando. Torno in sala da pranzo. E lo chiamo per l'ultima volta. Sei una maledetta troia del cazzo, Linda. Spero che tu lo sappia. Non avrei mai dovuto sposare il tuo ciulo da puttana. Circa mezz'ora dopo. Linda uscì dalla camera da letto. Era vestita e teneva in una mano una piccola borsa per la notte. Intendeva andarsene senza fermarsi. Ma per un attimo esitò. Guardando Michael con pietà. Era accasciato sul tavolo. Completamente inebetito. Con la testa appoggiata alla bottiglia quasi vuota di Jim Beam. Che giaceva rovesciata davanti a lui. Proprio mentre lei si voltava per andarsene. Michael la notò. E sollevò la testa per un breve momento. Fai dal tuo amante, sgualdrina? Michael farfugliò. Con la voce danza di rabbia e di alcol. Linda iniziò non rispose. Si girò e andò verso la porta. Con la mano sul pomelo.
Poi si fermo, guardandolo di nuovo. Si, Michael, stasera fado da lui. Sei così arrabbiato e ubriaco. Che ho paura di quello che potresti far. Hai detto abbastanza cose crudeli da durare una vita. Se ne sento altre. Imparerò solo a odiarti. Prego solo che domani la pensi in modo diverso. E che possiamo parlar. Michael dormì in modo stentato, svegliandosi periodicamente. Per riportar la bottiglia. Alle labbra prima di riaddormentarsi. A un certo punto, durante la notte, si svegliò sentendosi un po' sobrio. Ma la realtà della sera precedente si abbattessa di lui come un'onda. Inciampando nella camera da letto. Si sedette sul bordo del letto, sentendosi completamente solo. Il peso di ciò che era accaduto lo colpì in pieno e scoppiò. In sigliosi profondi e incontrollabili, che sembravano non finire mai. E questa la fin per me, si chiese. Con la disperazione che girodeva il cuore. Posso sopravvivere a tutto questo? Mia moglie, il divorzio, i bambini. Mi ha piantato un coltello nel cuore. Se divorziassi, mi pianterebbe un coltello anche nel portafoglio. Le suminac, la sua freddezza. Tutto indicava una cosa. Aveva pianificato tutto questo. La avevano pianificato. Quindi il suo amante era un avvocato divorzista. Beh, l'avrebbe pagata. E l'avrebbe pagata cara. La mattina dopo, Michael era ancora in cucina quando entrò Linda. Come andata la notte tesoro? So guigno. LH scopato con forza. Il tuo amante è riuscito a scrollarsi. Didoso la sua depressione autolesionista. Una buona sessione di sesso di solito aiuta in questo senso. Non è vero. Il volto di Linda si contorse. Per un misto di dolore e rabbia. Quindi, adesso mi tratterai così. Ribatele. Quello che semini. Raccoglierai. Stasera farò un po' tardi. Quindi se vuoi andare dal tuo amante. Per una seduta veloce. È meglio che sia veloce. Non possiamo permetterci una babysitter. Ol Inda spuntarono le lacrime. Ma Michael non provò alcuna compassione. Si merita altre lacrime. Pensò amaramente. Più tardi quel giorno, Michael chiamò sua madre e le raccontò tutto. Lei gli offrì tutto il sostegno di cui aveva bisogno. Ti chiamo presto, disse prima di riattaccar. Aveva bisogno di un piano. Andò in garage e, dopo aver rimuginato per qualche ora, chiamò il suo manager. E lo informò che non avrebbe fatto straordinari per qualche giorno. E che sarebbe partito in orario. Poi fece alcune telefonate molto importanti. Quella sera, Michael tornò a casa e trovò Linda in cucina. Lei lo guardò e cercò di sorridere. Ma lui la ignorò e andò dritto in camera da letto. Linda lo seguì, mettendo delicatamente la mano sul braccio. Ma lui la scrollò di dosso e uscì dalla stanza. Per quanto tempo pensi di potermi evitare? Lo chiamo. Non hai enam adus cita, Michael. Non può vincere, quindi accettalo e convivi. Ti ho detto che ti amo e che invecchierò con te. Non in questa vita.
Soginho Michael uscendo di casa. Vago per le strade e finì in un bar chiamato The Broken Glass. Erano anni che non metteva piede in un bar ma stasera glie sembrava il momento giusto. Ordino alcuni shot del suo scotch preferito. Eli mando giù in fretta. Uscendo, guardo il cielo e fai la luna. Continua a camminare senza meta, con la mente vuota. Per qualche fugace secondo si senti libero. Ma poi gli balenarono in mente le immagini dei suoi figli. E cominciarono a scorrere le lacrime. In quel momento qualcosa si è mosso dentro di lui. Non voleva più essere una vittima. Non voleva più piangere per una moglie traditrice o per un amante stronzo. Ma il momento di lucidità non durò a lungo. Ben presto il suo cuore si riempì di rabbia. Michael tornò a casa e ad attenderlo in cucina c'era Linda. Dov'eri? Hai lasciato il telefono. Credevo di averti persa. Disse, con la voce che si tingeva di preoccupazione. C'è importanza a Michael replicò freddamente. Ti ho già perso. Sei il mio marito. Cosa farei senza di te? Implorò. Michael prese le chiavi della macchina. E fece cenno a Linda di seguirlo. Lei esitò, ma lo seguì fino all'auto. Dove stiamo andando? Chiese con voce tremante. Aspetta e vedrai. Rispose bruscamente. Michael guidò fino alla casa del suo amante. Una proprietà costosa e grande che parlava di ricchezza. Quando si fermarono, lui seguignò. Un bel colpo. Come hai fatto ad accalappiare questo stronzo? È riccio. Perché non fai a vivere con lui? Linda ora piangeva. Nel panico. Michael parcheggia l'auto SCC. Tirando fuori grosso l'anamenta ancele. O vieni con me di tua spontanea volontà? O sarò più che felice di trascinarti lì dentro io stesso? Linda non aveva mai visto Michael così. E decise di assecondarlo. Terrorizzata da ciò che avrebbe potuto far. Michael aprì la porta ed entrò. Linda lo seguì. Fu sorpresa di trovare la porta aperta. All'interno vede il suo amante David Cooper. Un avvocato di 30 anni, legato a una sedia. Con gili e occhi gonfi. E il sangue che colava da un taglio sulla testa. Linda ebbe un sussulto. E si portò le mani alla bocca. Due uomini erano in piedi dietro di lui. Con aria minacciosa. Oh mio Dio, cosa è successo qui? Gridò cercando di correre da lui. Fai un altro passo. E farò in modo che tu finisca proprio come lui. Avvertì Michael con voce gelida. Rivolgendosi a David, Michael seguignò. Ora, signor Cooper. La prego di spiegare a mia moglie. Cosa è successo a sua moglie? David trasali. E parlò a denti stretti. Ha divorziato da me. E se ne è andata quando l'ho tradita. Dove vai ora? Michael fece pressione. Londra, rispose David. Con voce appena udibile. Hai qualche depressione? Michael chiese befardo. No, rispose devilmente David. Ottimo. Disse Michael con un sorriso freddo. Allora, perché hai mentito a mia moglie? Per andare a letto con lei. Ammise David con la voce rotta. Michael si voltò verso Linda.
Congli occice bruciavano di rabbia. Hai detto che la tua scopata stava curando la sua depressione. Non aveva bisogno del tuo amore. Aveva solo bisogno di darsi da far con te. Ragazzo, sei proprio uno stupido. Putai. Osservando le lacrime di Linda, che cominciavano a scorrere. Ora, ecco cosa succederà. Signor Cooper, tutte le telecamere di questa casa sono state disattivate e le registrazioni sono state cancellate. Quindi, non ci sono prove che io sia mai stato qui. Non ho mai alzato un dito su di lei. Anche se sicuramente qualcun altro lo ha fatto. Chiederà il divorzio a nome mio. E si assicurerà che la mia futura ex moglie non riceva nulla da me. Neanche un centesimo. E non otterrà nemmeno la custodia dei miei figli. Perché non è in grado di farlo. Una volta concluso il divorzio, lascerete la città e non guarderete più indietro. Se in qualsiasi momento deciderai di ghiocciare, chiamare la polizia o cercare di fregarmi, i miei ragazzi torneranno e se mi scaffa alcia, le daremo la caccia. Non importa dove. E ci assicureremo che finisca in una situazione ben peggiore di quella in cui si trova ora. Siamo d'accordo, Signor Cooper? Annui. Sconfitto. Mi volta è di nuovo verso Linda. Il tuo amante qui si assicurerà che tu sia fuori dalla mia vita per sempre. Andrai a casa. Farai le valigie. E te ne andrai. Visto che tardi? Ti do tempo fino a domattina. E chiamerai i nostri figli. Per dir loro che non vivrai più con loro. Linda protestò. Non farò niente del genere. Oh sì, lo farai. Non hai modo di uscirne. Non può vincere. Quindi accettalo e convivi. Non ti amo. E di sicuro non infeccerò con te. Non le didiscolta. Le presi la mano. E la accompagnai fuori di casa. I due uomini che mi avevano aiutato. I miei fratelli minori. Entrambi ex detenuti. Erano venuti. Mi ho aiuto non appena avevo fatto la telefonata. Il piano era semplice. Affrontare la minaccia con la minaccia. Non con le parole. Ma con un freddo e duro controllo della realtà. Uno sguardo alle conseguenze delle sue azioni. Non sono mai stata una persona che ricorre alla violenza. Per questo l'ho evitata per tutta la mia vita adulta. Ma Linda mi ha fatto capire che era egoista. Guidata dai suoi desideri carnali. Senza alcun riguardo per i nostri figli o per suo marito. Lei appartiene alla strada. Non al cuore di un vero uomo. Non merita amore, rispetto e compassione. E non ne avrà da me. Ha avuto l'audacia di ricordarmi le nostre promesse matrimoniali. Di tenerla in considerazione e di apprezzarla. Ma opportunamente dimenticato di essere una moglie fedele. Con questo anello, ti sposo. Ti dono il mio cuore e la mia anima. E prometto di amarti e di custodirti per sempre. Prometto di essere la tua compagna fedele. Di stare al tuo fianco nella buona e nella cattiva sorte.
e di amarti e sostenerti per l'eternità. Lei ha infranto quei voti. Ma vince fosse stata mia moglie, non l'avrei fatto. Quando si mette un vero uomo in un angolo. Egi si daisce non può vincere, si creano problemi. Un vero uomo non si accuccia e non accetta la situazione. Colpirà a sua volta, ti colpirà in pieno. La mia amata moglie ha fatto esattamente questo. Mi ha messo alla stretta. Ha minacciato di prosciugarmi. E poi ha commesso l'errore fatale di dire: "Che mi avrebbe portato via i figli." Potete minacciare un uomo di tutto. Ma mai minacciare di portargli via i figli. Ringrai miei fratelli e tornai a casa. Linda fece le valigie e al mattino se ne andò. L'innamorato può essere un avvocato di successo. Ma in fin dei conti è solo un uomo. E gli uomini hanno emozioni. Amore, l'usuria, paura. La paura è potente. Può renderti un ramolito o trasformarti in un mostro. Ha trasformato me in un mostro. E lui in un ramolito. Io temevo per i miei figli. Lui temeva il dolore fisico. L'innamorato mi chiamò per dirmi che si sarebbe preso una settimana di riposo. Per riprendersi dal botte. E per nascondere i segni di quella notte di paura. Glielo permisi. A condizione che venisse a casa mia. Tutte le sere con una bottiglia di Jack Daniels. Era un piccolo preso da pagare e lui accettò. 6 mesi dopo il divorzio era definitivo. L'amante aveva lasciato la città. La mia ex moglie, Linda, si era già trasferita da sua madre. A quanto mi risultava, usciva con un commercialista del Texas. Non che mi ne importasse qualcosa. Mi importava solo dei miei 3 figli. Volevo solo vederli crescere e diventare brave persone.